Buonasera a tutti, volevo salutare l'amico Angelo Morelli e tutti gli amici del premio Fair Play che ricordo ancora con grande emozione nell'anno 2013, dove sono stata premiata e ho passato una piacevole serata con tutti i miei colleghi e compagni del mondo dello sport. Un abbraccio a tutti e un ciao da Giulia Quintamande.